Benvenuti su News Flash Italia. Vi invitiamo a lasciare un like, commentare e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie. Grazie! Lutto nel mondo della musica italiana. È morta Caterina Valente, la cantante famosa per il brano Bongo Cha Cha Cha. La notizia della sua scomparsa, avvenuta a Lugano in Svizzera, è stata resa nota dalla famiglia della cantante, che aveva 93 anni. I funerali di Caterina Valente si sono già svolti e i familiari hanno preso la decisione di non organizzare ulteriori cerimonie o memoriali, rispettando le volontà dell'artista. La cerimonia funebre è stata l'unica forma di tributo prevista per onorare la sua memoria. Nata a Parigi nel 1931 da genitori italiani, Caterina Valente è cresciuta immersa nell'arte e nella musica. Negli anni 50 ha iniziato la sua carriera come cantante, chitarrista e ballerina, diventando presto una figura di spicco nel panorama musicale internazionale. Nominate più volte ai Grammy, le sue canzoni più famose includono successi come Bongo Cha Cha Cha, Malaguena e The Breeze and I. Durante la sua carriera, Caterina Valente ha anche condotto programmi televisivi come Bonsoir Caterina e Bentornata Caterina. Nel 2021, a 90 anni, si è ritirata dalle scene dopo aver inciso ben 1500 canzoni in 13 lingue diverse. La sua scomparsa lascia un vuoto nel mondo della musica, diventando la sua eredità artistica, per sempre nei cuori.